Guardami, dimmi ancora! Così! Sono un figlio! È un figlio! Così! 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 Che cosa ti hai detto? La polizia stava ripando! Sì! Bastardo di merda! E' bene! E' bene! E' bene! Guarda bene! Guarda bene! Devo scappare! E la tua mamma viene con me! Stai attento alla tua nonna! E fai bravo! Ma Benni! Non essere come me! Già mai! Non essere come me!